Ciao a tutti, Comic-Con 2018, Andrew Lincoln ha dato l'annuncio ufficiale. A quanto pare la nona stagione di The Walking Dead sarà l'ultima per il suo Rick Grimes. E volete sapere come ha fatto il signor Lincoln a prendere la decisione di dare questa notizia proprio davanti al pubblico del Comic-Con? Beh, lo hanno aiutato un gruppo di zombie. Volete saperne di più? Guardate il prossimo video. A San Diego, durante la conferenza stampa e il panel dedicati a The Walking Dead, si è parlato della serie e della sua evoluzione nella nona stagione. La storia, a quanto pare, sarà ancora più intricata e intensa. A catalizzare le attenzioni, però, è stato Andrew Lincoln. Al Comic-Con, l'interprete di Rick Grimes ha infatti confermato la sua intenzione di lasciare la serie. C'è un elefante in la sala, in Comic-Con, e credo che molti di voi potrebbero spiegare una domanda su se questo è il mio ultimo anno. È vero? Lincoln, sorridente e con un nuovo taglio di capelli, ha spiegato le sue ragioni alla folla. Devo dire qualcosa, perché sembra che ci sia un elefante in questa stanza e nessuno ne parli. In tanti volete sapere se questo sarà il mio ultimo anno. Ho fatto un sondaggio intervistando 200 zombie. Gli ho chiesto se avrei dovuto confermare il fatto che me ne vado davanti alla folla del Comic-Con. È ufficiale. La stagione 9 sarà l'ultima di Rick. Vorrei però anche dire che amo questa serie e significa tutto per me. Sono molto legato a tutte le persone che realizzano questo show e a quelle che lo seguono. Mi ero ripromesso di non piangere. Ho già pianto abbastanza sullo schermo. È stata l'esperienza più straordinaria, magnifica e meravigliosa della mia carriera. Grazie a tutti. Ma voglio aggiungere una cosa. La stagione 9 sarà incredibile e la mia relazione con Rick Grimes è tutt'altro che finita. Ma cosa avrà voluto dire Lincoln con quella frase? Forse che Rick potrebbe apparire di nuovo in qualche puntata dopo la nona stagione? Soltanto seguendo la serie lo scopriremo. Am I talking too much? No. Yeah. Yeah. You're talking too much.